Vabbè, nel mentre ci sentiamo questa, Giovanni per sempre, che è di Prachi. Prachi è più energico. Minchia bella questa squadratura. Uh, minchia, guarda com'è poetica, cazzo, frate. Cioè, proprio, uh, mi fa sentire rilassato. Un po' di terraneo, non ti mentiamo, non è rap, lei non può farlo con me. Menti dentro una casa di specchi baby, se vuoi mentire con me, me li porterò nel back, a reccare in un hotel. Uh, e mi ricordo che vedevi il cielo nero, per un attimo a che io a tratti manco conoscevo. Però cazzo conosco te, poi te l'ho promesso, il sangue sarà lo stesso. Siamo già grandi e non so com'è successo, homie. Uppri a chi non club, le portavo i fiori su una scooter fuori. Da casa sua, non è sapere che non mi foteva un cazzo. Devo dire, le notte alte non sono il suo forte, diciamo. Diciamo, dove cazzo se l'ha tatuato? Sul braccio, sulla gamba. Però ce li ha le movenze. Ce li ha le movenze, sta tutto bello sciolto. Sta tutto bislungo. Ah, duri le notte alte. Non sono il suo forte. Quando ha rappato così, spacca di brutto invece. Vapè, c'è la cosa che proprio mi piace un sacco di tutta questa scena sarda. E che proprio raccontano cose che abbiamo... Ale, se ci sei iniziato, c'è proprio... Sono le situazioni che ci abbiamo... Che ci siamo vissuti anche noi, capito? In spiaggia, a Ferragosto. Capito? Cioè, è qualcosa che ci rappresenta, capito? Questa è la nostra vita. È la nostra vita, capito? In spiaggia, a Ferragosto. Capito? È questa la nostra vita. Noi viviamo questo. E infatti mi piace anche che, capito? Loro sono genuini, raccontano questa realtà. Non vogliono cercare di essere i gangsta... I milanesi, di provincia. Capito? Siamo i scialli, i sardi che stanno sul mare. Si fanno i ferragosti ubriachi. Però c'è... Ce le ha le mousse. Comunque, chi è che l'ha prodotta? E' no money. I love this beat. Comunque, quella di Sgribazzo, mi confermi che su Instagram, brother. Mi confermi che su Instagram. Allora, devo dire, non mi piace molto, secondo me, con gli alti non ci sta molto. Però almeno, secondo me, se l'avesse fatta... Cioè, almeno dà un po' una svolta alla canzone. Sicuramente c'è chi apprezzerà. Chi a me non rompe i coglioni di me. Ah, anche quella che mi hai detto è su... Andiamo su Instagram. Andiamo su... Abbiamo detto... Praci. I GTV. Ah, mi pare... No? Non si sente? Eccoci. Ah, mi pare che l'avessi vista. Ma che poi è una canzone... È una canzone sarda. No, Anno, di Alex Biriti. Di Alex Biriti. Lui è il nome. Senti come è bounce questo beat. Tu, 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 tu. Questo è blu, se eri club, non salgo su e... Ti strappo via quel babylon fanculo se ci senti. Yeah, tanto lo sanno già tutti. La mia firma su suo culo come un collant di Gucci. Sette mila coffee come quando studi. Come quando, come quando vai a lui. Come faccio sto in ritardo e non mi aiuti. Se vuoi farlo lo facciamo contro i muri. Dovrei uscire tra un minuto ma noi siamo ancora nuti. Come quando, come quando vai a lui. Come faccio sto in ritardo e non mi aiuti. Se vuoi farlo devi amare su me. Ma per no, cioè... Sette mila coffee. E' neumonia proprio la faccia da producer un po' anonimo in disparte che... Che fa le sue. No, ma devo dire ma poi tra l'altro tutti loro hanno pure un viso che buca lo schermo. C'è capito? Fanno... Hanno molto, hanno molta presenza scenica. Che è molto importante secondo me in questo momento. Cioè, secondo me lo è. Lo è oggettivamente importante. Ma poi, tipo, quando... Ricordo che c'era un periodo che c'erano le Instagram stories che... Che avevano preso sta casa o di qualcuno di loro. Oppure, tipo, il giorno si sono affittati la casa e l'hanno... Ci hanno fatto 800 video dentro. Ah, è giusto. Ma ha sfruttato il video. Tipo gli influencer che magari si portano i cambi sull'aereo e si cambiano tutti quanti... Che si fanno varie foto, così. Come se l'avessero fatto in giorni diversi, invece è tutto un vlog. Come faceva Andrico Scarcella. Eh, spacca. È bravo, è bravo, è bravo, è bravo, bravo. Bravo, Iuna. Bravo, è bravo È bravo, bragi È bravo Allora, l'altro invece era Sgribatz L'ultima Mica, ma perché metterle su Instagram? Che palle Cioè, ma che cazzo è che si va Cioè, io non lo faccio Io non lo faccio Cioè, che cazzo, perché devo andare a ascoltarmi una roba su Instagram? Mica, metti me la su YouTube, su Spotify Però, vabbè, ci sta Un nuovo mezzo Deve essere che sono io un po' Cagliari sulla mappa Mica, Sgribatz è forte Se sarà necessario Non sarà mai Al contrario Tra piccoli e spiff Riguardiamo con un occhio svelto Tutto ciò che passa C'è la fame Non c'è tempo Le torte che aspettano Sgribatz Oh mio Dio, Sgribatz Oh mio Dio, Sgribatz Sto cazzo di microfono Sto cazzo di microfono Se lo stanno girando tutti quanti Tra di loro Anche Anche coso Che adesso ci sentiamo Razer Tutti con sta roba qua Se la girano Vabbè, è giusto Giusto Però mi fa ridere Che costerà La nostra anima Costuco sarà Niente sparirà Costuco sarà Niente sarà nostro Se prima ancora non dimostro Che la musica parla Per il cuore È un grande valore Racconterò le mie storie E le mie colpe E quelle volte Che non ho ascoltato Il mio di cuore E finché calerà il sole Andrò avanti con i sé Che ci ha sbattuto Contro ma dato La giusta forza Comunque mi dà troppo Una vibe di Tedua Però è una cosa positiva Perché io amo Tedua Io amo Tedua Però secondo me L'ho già detto Proprio questo spirito Cioè non è che Lo vuole emulare Semplicemente Secondo me Il fatto di vivere Di fronte al mare Un po' ti fa venire Quello spirito Cioè Inspira un po' Il tuo animo Nella stessa maniera In cui magari È stato ispirato Tedua A Genova Perché ci va al mare Capito Cioè c'è qualcosa di politico Nel mare Nel tramonto Che ti dà una consapevolezza Diversa Secondo me Sgribaz la incarna 30 luglio Dai Non tenerci sulle spine Sgribaz No dai Non tenerci sulle spine Però è un fortissimo Allora Io non so perché Non lo seguo Seguiamolo Asap Nenno Allora Mica mica Slums Love Frate Non so se l'hai sentita Slums Love Dopo ci sentiamo anche quella Perché Spacca Mi pare di averla sentita Questa di Razer Ma non mi aveva fatto impazzire Cioè no Non è che ci stava Mi dava troppo le vibes Da Mi dava stra le vibes Da Don't Panic Di Anche alcune rime Un po' la cadenza Però Mica però il video Lil Martian Lil Martan Ma perché Lil Martan Lil Martian Che è più figo Cioè È più Cioè In inglese lo pronunci meglio Lil Martan Lil Martan è proprio da Provinciale Lil Martian È più International Dunque bel video Cazzo È che Instagram Cala la qualità Per questo dico Ricaricarli su YouTube Vabbè Però È adattata ai pixel Del cellulare E quindi Nel cellulare Si adatta bene Capito anche queste rime Un po' Non c'è giù Dal mio giro Un po' Vabbè Mi ricorda Tipo reference Alla divina commedia Però ci sta Dicono in giro Di razzirino Non mi fa plurito Cioè dirà perché vedo Non hanno presente Cos'è la coerenza Sto senza peli Sopra la mia lingua Te con due piedi belli Nella merda Non ho mai cambiato Per convenienza E qua La differenza Se uno scolaretto Che copiere il trento Una scuola Impara la materia Uh Impara Pistole e passa montagna Io ho mai stato in montagna Nato alla playa E te non sei mai stato Tony Montana BAM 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 Sculaccione Anna stata Anche questo fatto Di fare Pappa Ce l'ho visto In Don Penny Però Perché devo sempre Rompere i coglioni Però spacca Voglio risentirmi La Questa la di roba Voi metta la Panna montata Taran Taran Arrivando l'estate Ora voglio vedere Quanti stanno in tuta Tra Zerino alza la calura come lei quando mi striscia il culo nuda La nuova Sardegna in tutt'olo si vale diventerà presto cultura Cultura, fuck Eh, finiva così Unexpected Bello però Guarda, guarda, guarda come si vede in HD Mica, questo beat Mi fa già volare Proprio Yantagegan Vabbè Basta, sì, sì, quello, quello Non è lo stesso il mic Ah, buono Ah, è vero, è diverso È diverso Cazzo, hai visto che occhio Massimus Alessio c'ha l'occhio Comunque tu l'hai sentito Ah, Slums Love, sì, mi avevi detto che l'avevi sentita Eh no, frate, io me la voglio riascoltare perché è clamorosa Cioè, frate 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 Questa cazzo di canzone è clamorosa Frate, è proprio Minchia, è super catchy È super catchy, frate È una hit, frate Ma poi è proprio Ma poi è proprio Pa, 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 pa Perché entrano un dopo l'altro Sto partendo da qui Anche il testo è molto carino Ovviamente non è Un testo di letteratura Ma, hai capito È rap, è rap Cioè, per il tipo di rap che c'è oggi Questo secondo me è un alto livello Mi sento da solo Cioè, non lo so Poi rincarna un sacco anche la roba americana Che ascolto E mi piace molto Poi tutta questa vibe Smarina Alghero La città Mi piace, cazzo Mi piace Cioè, senti come gratta la voce Però allo stesso tempo è proprio È super clean, super crisp No, crisp forse non vuol dire quello Vabbè Sto partendo da qui E non mi scorderò mai I fratelli che ho qui Non ti tradirò mai Alessio, io non ti tradirò mai Mio fratello non lo tradirò mai Poco a poco Lascio le briciole dietro per la strada Per chi mi ha dato solo un modo Sono in apnea Ho poco spazio per respirare Alta marea di smoke P-City Non lo puoi evitare Ora so dove devo stare Siamo venti in casa Svegli fino all'alba Ancora c'è chi canta proprio come noi Non sta niente una banda Dalla sua famiglia Perché l'amore sta lontano dai coins 079070 Mai stato così tanto legato Qualcuno Mai Mica questa poi L'attacco di Razzerino Uè Tien Vezzi King Rifatti le orecchie Rifatti le orecchie caro Rifatti le orecchie con I ragazzi più freschi D'Italia Che si dice Vezzi Che si dice Cosa Come mai da queste parti Come mai da queste parti Ascolti Ascolti Vabbè Presentati in chat Intanto Comunque dico Ma perché hanno staccato Hanno fatto Cioè l'attacco di Razzer qua Proprio spaziale Poi con sta scenetta Un po' cringe Che si vede anche lui Un po' cringiato Che deve fare un po' Giustamente Deve fare un po' La faccia seria Però non attacca giusto E quindi Vabbè Guarda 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 è proprio la faccia Del cringe La faccia del Oh un po' Imbarazzo Ho sbagliato Guarda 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 Proprio la faccia Del cringe Guarda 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 Ecco Eccola Questa è la faccia Proprio Non della vergogna Dice Piccola gaff Però sarà divertente Menterla nel video Tieni a mente Che il raserino Non fotte con nessuno Grande Nel posto giusto Allora Se vuoi passare Del buon tempo Vedi Tu che cosa ascolti Se hai qualcosa Da consigliare E manda pure Vedi I tuoi ascolti Ti dici Vedi Che ci divertiamo Tutti insieme Sarà solo Tu sei entrato Ma non ti tradirò mai Perché sei mio fratello O una mia sorella Non so O sei gender fluid Non mi scorderò mai I fratelli che ho qui Non li tradirò mai Vediamo da dove non viene nessuno Mi scordo di tenuta dentro con la stanza al buio Cioè Cioè sei già entrato Non mi ricordo Allora mi hanno followato Mi hanno followato Eh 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 Boh non so se ero io Non mi ricordo Sincero Comunque It It La scena sarda è la più fresca D'Italia Cazzo Cioè per me sono forti Proprio la qualità La qualità C'è proprio qualità Cioè manco a dire Cioè anche se non fossi stato uno sardo Avessi sentito l'oro A parte che in più Io sono coinvolto Perché anche di quello che parlano Cioè proprio Dipingono Le mie giornate giovanili In Sardegna Ad Alghero Soprattutto E poi C'è proprio qualità Qualitativamente I testi Vocalmente I flu Cioè spaccano Cazzo Spaccano C'è un cazzo da fare Ah le produzioni Anche l'oro Ah tu dici Le produzioni anche le l'oro Sì sì è vero è vero Anche Hanno anche dei produttori dietro Dei produttori dietro Fanno beat proprio buoni Che suonano bene Freschi Hanno un occhio all'America